Secondo me con questa roba stiamo esagerando Alla domenica non si può più fare un cazzo questa qua, vuole solo andare per musei Ho capito che è bello, però sinceramente stretch Saranno tre mesi che non vedo una partita del football, dai ostri Si è andato due settimane fa? Ma smettila di raccontare le balle La settimana scorsa stavamo andando su in città alta Oh gli viene in mente di andare dentro a vedere i quadri la mattina matt Che ero più i coglioni a te Ma guardi che alla fine si è anche divertito eh Adesso facciamo una bella roba Eh? Cos'è? Ecco prendete questa e gli fate dire tutto quello che c'avete dentro Così la rabbia sparisce Ma... È l'unico modo perché dopo vi viene l'ulcera e son cazzi amari, capito? Poto dai che mi invetta a voi Dai dai che mi rompi i coglioni e almeno vieni alla sua partita Lo sai che è l'anno della cultura, sei proprio imbecille Perfetto, bravissimo Dai alla partita Andiamo tutti insieme su Andiamo con gli amici a bere una bella birra Eh cosa dici tutti assieme Poi ancora con gli amici a fare un bel giro in moto Cosa fai adesso? La pettinatrice la serata? E se cosa ti dici adesso? Sono staccato tutta la settimana all'olio center Adesso rompi i coglioni anche là per forza Vado in palestra alle 6 di mattina a vedere le fighette di 30 anni più giovani di me Beh forse le mai fai giro al museo piuttosto che ci ci agafotti e ci solda la carta di credito Che è il beagle l'ha con la barba E senti? Adesso basta Lo dico io basta Così è perfetto Dai fuori i coglioni basta Salve Salve Salve